Professor Roberti, 1 milione di euro per 3 anni l'anno per rilanciare gli sportelli sul territorio per le lingue minoritarie e per lo sloveno in particolare. Sì, finalmente si dà avvio a questa rete di sportelli sul territorio, quindi un servizio migliore, stabile nel tempo, perché appunto l'importo messo a disposizione consente di prolungare il servizio sui 3 anni e soprattutto di garantire un servizio d'alta qualità su tutto il territorio coinvolto dalla presenza della minoranza linguistica slovena. Questo per simulare la creazione di una rete. Sì, una rete che non è soltanto lo sportello, ma anche tutta una serie di servizi correlati, quindi la possibilità di affidarsi all'ufficio centrale per la lingua slovena della regione, la possibilità di avere delle traduzioni fedeli e uniformi su tutto il territorio e la possibilità di avere anche un software per quanto riguarda la traduzione simultanea. Quindi insomma tutta una serie di servizi correlati a vantaggio dei cittadini presenti sul territorio appartenenti alla minoranza linguistica slovena. Avviato questo progetto, cosa si potrà fare ancora? Beh, l'avvio di questo progetto, che impegna appunto oltre 3 milioni di euro, consentirà, stabilizzando la situazione, di liberare nuove risorse già dal prossimo anno per ulteriori progetti che i comuni singoli vorranno presentare. Quindi l'obiettivo, come dicevo prima, non è soltanto quello di aumentare il livello e garantire la continuità, ma anche quello di poter poi, già dal secondo anno, quindi già dal 2019, quello di liberare ulteriori risorse e dare la possibilità a dei comuni che vogliono fare ancora qualcosa in più di presentare nuovi progetti esattamente come accadeva in passato.